1922. Attraversato il caos della Prima Guerra Mondiale, in una Germania dilaniata dai traumi, un film muto nasce nelle menti creative di un gruppo di artisti visionari. Un film che cambierà per sempre il volto del cinema horror e darà vita a una delle figure più iconiche della storia del cinema. Nosferatu. Un personaggio che non è mai stato davvero vivo, eppure ha camminato attraverso il tempo come se fosse eterno. Il film Nosferatu, una sinfonia del terrore, diretto da F.V. Murnau, è uno dei primi esempi di come l'arte cinematografica abbia saputo catturare e tradurre in immagini il timore primordiale della morte e dell'oscurità. Realizzato in un periodo storico di profonde trasformazioni culturali e sociali, il film rispecchiava le inquietudini di una società che aveva appena vissuto l'inferno della Grande Guerra, in un mondo in cui l'umanità stava cercando di fare i conti con le proprie paure, le proprie ombre e il proprio futuro. Nosferatu è una figura che affonda le sue radici in un substrato più profondo di leggende e superstizioni che attraversano secoli di storia. Il termine Nosferatu stesso è avvolto in un alone di mistero, con la sua origine che affonda nell'antico rumeno. Spesso tradotto come il non morto o colui che porta la morte, non è solo una creatura del folklore europeo, ma la personificazione stessa della paura della morte e dell'immortalità. Un termine che rimanda ad un'antica paura dell'uomo, quella paura che accompagna il pensiero che la morte non sia una fine, ma solo una trasformazione in qualcosa di mostruoso. Il concetto di Nosferatu è radicato nella mitologia slava, in particolare nelle leggende dei vampiri e dei non morti. In molte tradizioni balcaniche e orientali, il vampiro è una figura che nasce dalla distorsione della morte. La figura del morto che ritorna per tormentare i vivi è un tema ricorrente, sia nella mitologia che nel folklore, in particolare in Romania, Serbia, Bulgaria e in tutta l'area dei Balcani, dove la figura del vampiro è strettamente legata a credenze di nature oscure e inevitabili. Il vampiro non è semplicemente una creatura che si nutre della vita degli altri, ma una minaccia che affligge chiunque si avvicini alla sua oscurità. Nella tradizione popolare dei Balcani, il vampiro, o Nosferatu, è un'entità con la capacità di dominare gli altri con il suo sguardo ipnotico, di soggiogarli con la sua forza maligna. La sua esistenza è sinonimo di distruzione e portatrice di pestilenze, che si diffondono come un male contagioso. Le leggende descrivono il vampiro come un essere che non può essere fermato da barriere fisiche, ma solo tramite rituali specifici, come l'esposizione alla luce del giorno, la decapitazione o l'utilizzo di aglio. Queste credenze, che sembrano appartenere a un passato remoto, risuonano ancora oggi, influenzando profondamente l'immaginario collettivo e la cultura popolare. La figura del Nosferatu, in questa tradizione, è un essere che porta la morte agli altri, consumando le loro vite e perpetuando il ciclo dell'oscurità e della sofferenza. È come un eco del più grande terrore, non la morte, ma l'impossibilità di sfuggirvi. La creazione di una figura mitologica come Nosferatu suggerisce un significato più profondo, la paura di ciò che non possiamo controllare, di un male invisibile che sfugge alla nostra comprensione. Il legame tra Nosferatu e il più noto Dracula di Bram Stoker è inevitabile, ma c'è una netta distinzione tra le due figure. Mentre Dracula è una figura sofisticata, carismatica e affascinante, Nosferatu è il vampiro che rifiuta ogni attrattiva. La sua natura è completamente opposta a quella di Dracula, un essere che non ha nulla di umano, privo di qualsiasi desiderio sensuale o di connessione emotiva. Nosferatu è un parassita, un predatore che si nutre dell'essenza vitale senza alcun rimorso o gloria. È l'immagine primordiale della morte, qualcosa che non ha né scopo né fine se non l'annichilimento completo dell'altro. Nosferatu, con la sua inquietante figura scheletrica, è anche un simbolo della maledizione dell'immortalità. Mentre i vampiri tradizionali cercano l'immortalità come una benedizione, Nosferatu vive questa condizione come una condanna. Non è un essere che gode della sua vita eterna, ma una creatura che è stata costretta in un'esistenza senza fine. Non c'è nulla di eroico o di desiderabile in lui. Nosferatu rappresenta l'altra faccia della morte, quella che si rifiuta di accettare la fine e che per questo persegue il suo cammino senza pietà, portando con sé la sofferenza di chi incontra.
La sua esistenza è una tristezza senza fine, un monito di ciò che succede quando si sfida la morte. La genesi di Nosferatu è intrinsecamente legata a una controversa storia di diritti d'autore e creatività sfrenata. Il film, diretto da F.W. Murnau, prende ispirazione diretta dal romanzo Dracula di Bram Stoker, ma non senza problemi legali. La produzione del film non riuscì a ottenere i diritti ufficiali dall'erede di Stoker, portando Murnau e il suo team a una serie di modifiche che avrebbero dovuto rendere il progetto indipendente dall'opera originale. Tuttavia, la trasformazione del conte Dracula nel conte Orlok e la sostituzione del termine vampiro con Nosferatu non bastarono a mascherare le profonde similitudini con il romanzo. La vedova di Stoker intentò una causa legale e ottenne l'ordine di distruggere tutte le copie del film. Ma, come il protagonista stesso, Nosferatu sopravvisse, emergendo dall'oscurità per diventare un pilastro del cinema espressionista e un'icona dell'horror che incarna l'essenza più pura e terrificante del mito del vampiro. Ma non si tratta solo di una creazione del cinema muto del 1922, poiché la figura del Nosferatu affonda le sue radici in miti e tradizioni millenarie. La sua creazione non è avvenuta nel vuoto, ma è il risultato di una lenta trasfigurazione dei miti riguardanti la morte e il non morto che si sono evoluti nel corso dei secoli. Il mito del vampiro, come figura di morte che non trova pace, è radicato in numerose civiltà antiche. In Egitto, ad esempio, si parlava di creature come i Apep, serpenti mitologici, o gli Imhotep, mummie che rivivono, che camminavano tra i vivi, divorando le loro forze vitali. La Grecia, con il suo concetto di demoni o shade, aveva storie simili di entità che tornavano dalle ombre per tormentare i vivi, mentre la Roma antica raccontava di lemuri e spiriti inquieti che ritornavano nei luoghi dove erano stati sepolti. Questi spiriti non avevano il potere di sedurre o dominare, ma rappresentavano il terrore puro, simile alla figura di Nosferatu. I non morti, che sono spesso ritornati per punire coloro che avevano violato leggi sacre o morali, sono simboli potenti della lotta tra l'ordine naturale e il caos. La sua eredità non si limita al mondo del cinema, ma è diventata parte integrante del linguaggio visivo e narrativo che il mondo ha utilizzato per raccontare storie di oscurità e paura. Nosferatua che ha influenzato profondamente la concezione popolare del vampiro, dando forma a un'iconografia che è sopravvissuta per oltre un secolo. La sua esistenza, lontana dalle sfumature romantiche o seducenti di altri vampiri, rimane una forza di terrore primordiale, che continua ad esercitare un fascino inquietante anche nell'immaginario contemporaneo. Grazie per aver guardato questo video. Se ti è piaciuto e vuoi scoprire altre storie affascinanti, non dimenticare di iscriverti al canale e attivare la campanella per restare aggiornato sui prossimi contenuti. Lascia un like ed un commento con le tue opinioni o suggerimenti e condividi il video con chiunque possa apprezzarlo. Ci vediamo nel prossimo viaggio. Serendipity illumina la tua curiosità.